Questa è la sporca verità, che accada o meno. Ho visto quello che non vorresti mai vedere. Il grande terremoto, le viscere di Roma, gente venerare la crepa come un nuovo dio. Le guardie del nuovo romano impero la pattugliano giorno e notte. Qui l'aria sa di vomito e monossido di carbonio. All'altra parte hanno i soldi per ripulirla. Hanno sempre vinto loro. La Coppa, la città, l'impero. Ci hanno lasciato solo la fame. Di vendetta. E noi mangeremo. Il vecchio euro. Ora è tutta spazzatura, come la propaganda delle guardie imperiali. La mia musica vi soffocherà. Vinceremo. Per la prima volta in 500 anni. Parola di Tiberio. Il coach vede cose che altri non vedono. Non risponde mai. È così che mi ha insegnato a fidarmi di lui. Dove diavolo sono? Non dove, ragazzo. Chi? Sono certo che diventeremo ottimi amici. Vogliamo tutti e due la stessa cosa, no? Riunire Roma. Mi sputa il rospo. Quei cadaveri sono corpi geneticamente neutri. Ma basta il DNA di un atleta per dargli vita. Stesso corpo, stesse capacità. So cos'è in mente quel bastardo. Sono l'unico discendente al di qua della crepa di uno dei più grandi calciatori che Roma abbia mai avuto. Il DNA, Tiberio, è il nostro futuro. Profanare la tomba di un mio antenato. Mi fate vomitare tutte e due. Quel DNA, Tiberio, è il nostro futuro. Quelle parole riccheggiano nelle arcate abbandonate. Mi sfottono. Non vi svenderò il DNA dei miei avi. Non ruberò il nostro futuro. Lo conquisterò. Sangue del mio sangue. Non ti tradirò. Domani ci sarà già troppo dolore sotto il cielo di Roma. Corre voce che le milizie sotterranee abbiano preso di mira il campo dalle luce. L'allenamento imperiale. Gli instancabili. Gli impietosi. Gli intoccabili. L'orgoglio e la gloria di Cesare Imperatore. Sono l'invincibile armata. Ma ormai nessuno può chiamarsi vincitore. Il mattino dopo la notizia dell'attentato ha già attraversato la crepa. Tutti sapevano. Sei solo un egoista, Tiberio. Quel DNA è tutto quello che ci resta. Se non... Corri! L'ore di magliali! Avete paura. State tremando. Sapete bene chi è il più forte. Lo avete sempre saputo. L'aria decontaminata mi brucia i gormoni. Vogliono allenarsi, bastardi. Bene. Hanno bisogno di cavie. Perfetto. Non temo nessuno. Nessuno di voi può fermare Tiberio. No. È un porto del mio antenato. Ma è solo il suo DNA in un involucro sintetico. Tu sei morto. Ti muovi bene per essere un cadavere. Non è me che umiliate. È la storia. È Roma. È la nostra dignità. Non ve lo permetto. Sacra crepa, perdonami. Lo faccio per Roma. Fermate quel cane! Dammi forza. Oh! Sacra crepa, perdonami. Quest'aria... La mia aria... La mia aria... Roma... La sacra crepa. Il mio corpo mi fa troppo male perché questo sia solo un sogno. Vorrei che lo fosse. Ma forse non è troppo tardi. Devo trovarlo. Devo trovarlo. Devo trovarlo. Devo trovarlo. Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì.